C'è una canzone su un fico. Una canzone sui fichi. Sai cos'è? Cosa? Fico. Fico, sai, noi siamo gente di campagna, non si... Non... Beh, te la spiego io. Vai. Io non capisco la gente che non ci piacciono i fichi. L'han detto persino gli antichi, sia i fichi e da basso i pignè. E i fichi sono quella cosa pregevole assieme al prosciutto, mangiabili in parte o del tutto, da soli o sia pure in alcun, nel senso di... mangiabili in piedi o a Verona, a letto o al mattino o in riviera, dovunque da gioia la pera. Questa è un'altra canzone. Mangiabili inverno o d'estate e fino all'autunno inoltrato, ma allora c'ha il nome cambiato e si chiamano marron glacé. E il fico fa bene ai polmoni, se invece del piombo chi spara a fichi metterà la lupara, vedrà che è già un'altra questione. E il fico fa bene alla vista, e gli uccelli ne mangiano quintali e quasi nessuno ha gli occhiali. Ma questo è un segreto di poc, nel senso di non troppe persone, come Fev in anglosassone. ma questo è soltanto uno scherzo solo per la canzone, si fa per dire, perché la canzone ti sarei reso conto che è serissima. Ma questo è soltanto uno scherzo di quello che giova in salute, su in Svezia che ha larghe vedute, a volte anche così, I fichi la mutua li dà. E te prova ad andare sotto un camion, oppure va sotto un tramvai, e poi va sotto un fico, e vedrai di quanto starai tu più ben. Ma attento a non far come quello che in preda a pensieri lubrichi andò sotto un camion di fichi. Non puro può far molto mal, ma ormai sono giunto alla fine e vi ho visto curiosi ed attenti, fra un fico e un cazzotto nei denti, ognuno ormai scegliere saprà.